Ciao, sono Giuseppe Campagna, proveniente da Oliveto Lucano, Basilicata, e viviamo a Washington, negli Stati Uniti. Arrivo a Washington per mia moglie, che lei c'ha la famiglia negli Stati Uniti, e siamo tutti e due di Oliveto. Dopo sposati, lei ha voluto ritornare dalla sua famiglia, e allora nell'82 ci siamo trasferiti negli Stati Uniti. Sì, mi chiamo Antonia Di Sogra Campagna. Sono venuto qui quando avevo 8 anni. Poi mi sono andata in Italia, mi sono sposato a Giuseppe. Siamo stati a Milano per 3 anni. Non mi piaceva l'Italia, ti dico la verità. E perché non le piaceva l'Italia? Perché l'Italia è dura di lavoro, e qui si lavora di più, ma le cose sono più facili. Signor Giuseppe, a lei invece piaceva l'Italia? Piace l'Italia? Piaceva e piace, sì. Quindi lo ha fatto esclusivamente per amore? Beh, diciamo di sì. Ma entrambi avete ancora legami con la Basilicata? Nel senso, avete ancora parenti, ci tornate periodicamente? Sì, io l'ultima volta sono stato a Oliveto Lucano 6 anni fa, però ci torniamo in Italia quasi ogni anno. La nostra figlia è sposata, ed lei è voluta ritornare in Italia perché non era contenta qua. Vive a Torino. Che cosa ricorda? Perché vi siete spostati quando aveva 8 anni? Perché siete andati in America? Era dura la vita lì. Io quando sono venuto dall'Italia, ho lasciato a Oliveto, ho lasciato i miei genitori, mio fratello, cugini e zii. Adesso purtroppo non c'è rimasto quasi nessuno. Oliveto si sta svuotando. Poi solo gente anziana è rimasta ad Oliveto Lucano. Quando capita che qualcuno chiede di dove sei, gli spieghiamo, siamo della provincia di Matera, tutto il bene che c'è a Matera e nei dintorni, anche se sono paesini piccoli, però sono pieni di qualsiasi cosa, mangiare, roba di cibo e roba di tutto quello, i lavori che si fanno in Italia. Quando siamo partiti noi, almeno io, da Oliveto Lucano, Matera era pochissimo conosciuta, e adesso vediamo tramite RAI, che abbiamo il canale della RAI, e vediamo che c'è tanta gente che viene a visitare Matera, ed è un bene. Signora, invece ci sono delle ricette o dei piatti tipici che lei ricorda della Basilicata e che magari prepara ogni tanto? No, io tutti i giorni cucino italiano. Pasta e ceci, pasta e lenticchie. Fa le zeppole, le scarpette, diciamo Oliveto Lucano. Il cibo americano non lo mangio per niente. Ma è bella l'Italia. Ma solo che per me sono 62 anni che sono qua. Signor Giuseppe, lei ha avuto, e per lei è stato facile integrarsi lì? Abbastanza facile, perché all'inizio, appena arrivato qua, ho lavorato con italiani, loro non è stato tanto male, però dopo ho capito che se volevo andare avanti dovevo insegnarmi l'inglese e lavorare con gente americana. E allora ho deciso di lasciar stare gli italiani e andare a lavorare con americani, così mi è stato più facile con la lingua e via del genere. E oggi lì a Washington avete dei contatti con dei lucani? C'è una comunità lucana? No.
Io in 42 anni che sono qua mai sentito uno dire che è lucano. Qualsiasi che incontro tanti italiani, ma non nessuno della Lucania. Come la vedete la Basilicata rispetto a ieri? Forse nelle Matera e Potenza forse un po' meglio di com'era, ma andando a Oliveto è terribile. Una volta che si arriva a Roma c'è veramente tanto fastidio per i treni e trasporto, e una volta arrivato allo scalo di Grassano per andare a Oliveto se lo deve dimenticare. Le capita di avere dei momenti di nostalgia, e se le capita cosa fa per farseli passare? La nostalgia c'è sempre. A volte quando viene nostalgia si prende il telefono e si chiama qualche familiare. È l'unico modo. E ogni volta che che tornate nella vostra terra, cosa portate poi con voi? Dall'Italia portiamo qualsiasi cosa. La prima cosa è l'amaro lucano, non deve mancare. Figurati, perché qui per comprare l'amaro lucano ci costa $40. Una bottiglia. E noi ogni volta che veniamo in Italia, lo compriamo anche qua, ma ogni volta che veniamo 3-4 bottiglie ce li portiamo sempre. E poi salumi e via del genere, perché qua non si trovano. Anche la pasta. Anche la pasta. E voi di cosa vi siete occupati nella vita? Cioè, nel senso, che lavoro avete fatto entrambi? Io faccio la parrucchiere. Per 36 anni avevo il salone che conto mio, con mia sorella. E adesso sono 4 anni che l'abbiamo chiuso, perché basta. Io ho sempre lavorato con granito, marmo granito, pianali di cucina, bagni. Ho sempre fatto quello fino a 10 anni fa. Poi la ditta dove lavoravo ha chiuso e adesso ancora lavoro, anche se pensionato, però lavoriamo tutti e due. Lei qualche ora al giorno, io full time job, e lavoro in un fai da te nel reparto di elettrodomestici. Io vi ringrazio di cuore per la disponibilità. Grazie a voi. Grazie a voi. Un saluto nel mondo e agli olivetesi.